Buon pomeriggio a tutti ragazzi e come ben sapete da molti giorni, forse qualche mese, l'Amazzonia è in fiamme, quindi ancora non hanno spento questo, grande incendio che si sta propagando, che ci sia stato un punto di non ritorno, cioè in cui l'Amazzonia non può più assorbire e immagazzinare il carbonio. L'Amazzonia, come ben sapete tutti, assorbe l'anidride carbonica e restituisce l'ossigeno all'aria. Però, secondo molti scienziati, questo equilibrio si sarebbe spezzato in effetti. Quindi diciamo che l'Amazzonia è il polmone della terra, ragazzi, quindi se salta questo in aria, diciamo nel senso che non riesce più a fare questo scambio, diciamo che i cambiamenti climatici che stiamo vivendo non saranno nulla in confronto con quelli che arriveranno, quindi non penso che sarà una cosa buona per tutti noi. Purtroppo ci sono tante contestazioni perché molti stati contribuiscono a dare fondi elevati all'Amazzonia per salvaguardare, il verde, perché questo qua è considerato il polmone del mondo, quindi stanziano un sacco di milioni di euro e ci sta questo casino perché dicono io ti do tanti soldi, ma lo dicono tutti, non solo l'America, la Russia, tutti lo dicono, e voi invece fate appiccare il fuoco ai piromani, perché in effetti ragazzi questi sono incendi di natura dolosa, cioè lo fanno apposta le persone per guadagnare il terreno lì in Amazzonia. Quindi dicono giustamente da chi dà i fondi, dico voi che cosa fate con i nostri soldi? Quindi anche se a dire è vero, hanno 40.000 persone che controllano la zona, l'Amazzonia è grande poi ragazzi, quindi 40.000 persone. Ciao Aurora, buon pomeriggio. L'Aurora, l'Amazzonia è molto grande, 40.000 persone non riescono a controllare tutto. Poi calcolate pure che ci sono i corrotti, cioè quelli che per 4 soldi si vendono. Ciao Sofia, buongiorno. E fanno appiccare il fuoco alle foreste. Solo che stavolta, ragazzi, non si riesce a spegnere questo incendio. E tutti gli stati che volevano aiutare, l'Amazzonia si stanno mantenendo sulle loro. Cioè, dico, in effetti quest'anno sono stati stanziati 65 milioni di euro e giustamente tutti gli stati del mondo si sono detti scusami, tanto denaro e tu mi fai succedere questo casino. Cioè in effetti hanno ragione da un lato però potrebbero anche intervenire e aiutare adesso la situazione a metterla sotto controllo, anche perché sta bruciando proprio tutto, diciamo ragazzi, stiamo proprio messi male. Il problema è la lotta contro il riscaldamento globale, poi i cambiamenti climatici. Se ora già stiamo messi male, con tutta questa anidride carbonica che va a finire nell'aria, che farà questo tipo effetto serra, quindi ragazzi ci sarà ancora peggio di quello che già stiamo vivendo in effetti con questi cambiamenti climatici, o forte freddo o forte caldo, oppure ci stanno questi grandine che pesano 1 chilo, tutte queste cose un po' particolari che prima non c'erano in effetti, tornado, tutte queste forme meteorologiche, diciamo così, sono di natura più violenta delle altre volte, proprio grazie ai cambiamenti climatici. Quindi prima faceva una grandinata, non era nulla. Se la fa adesso una grandinata può causare guai su guai. Quindi diciamo che è anche questo, se prima, che ne so, in Italia non si avevano tornado, si avranno, questo è il problema, che i cambiamenti climatici fanno paura e allora stanno cercando questi dell'Amazzonia di un aiuto militare per spegnere questo incendio che ragazzi va avanti da troppi giorni oramai.
quindi anche dal satellite. Io ho visto una foto dal satellite che purtroppo non posso mettere perché è coperta da copyright. Proprio tutto il lato dell'Amazzonia è proprio bianco, ragazzi, è proprio, si vede che è in tempo reale la foto, no? Si vede che ci sta tutto questo fumo sopra l'Amazzonia. Quindi immaginate quanta anidride carbonica sta arrivando nell'aria, diciamo, che poi la recupereremo. Quindi anche se questa qua, pensate un po', meno male che si alza di molti chilometri, perché quella lì per noi sarebbe mortale. È come quando stiamo a casa, accendiamo la stufa, se la notte andiamo a dormire con quella cosa accesa, ragazzi, la mattina non ci svegliamo perché si muore con questa roba. Quindi per noi umani è velenosa, diciamo, quindi porta alla morte. Quante famiglie si sono addormentate con questa anidride carbonica in casa prodotta dalle stufe di legno, che avevano, forse la canna a fumare non riusciva a buttare fuori, diciamo, l'anidride carbonica, ritornava in casa e questi nella notte ci lasciavano le penne. Quindi immaginiamo un po' che cos'è sta roba. Quindi un casino, ragazzi. L'Amazzonia purtroppo è la foresta pluviale del mondo e la sua protezione comunque è considerata tutt'oggi vitale per la lotta ai cambiamenti climatici a causa della grande quantità di anidride carbonica che riesce ad assorbire. Se questa viene a mancare, ragazzi, stiamo messi male, male, male. Vabbè, ragazzi, vi lascio, vi farò sapere notizie se sto incendio finalmente si riuscirà a dominare un po'. Per ora la cosa va avanti, quindi sta andando ancora a fuoco, ragazzi. Non c'è stato nessun miglioramento, quindi continua a bruciare. Ragazzi, vi auguro un buon pomeriggio. Non sono intervenuti per questo fatto, grazie che loro hanno cacciato 65 milioni di euro perché giustamente per salvaguardare questo polmone, e stanno facendo il battibecco. No, io dai soldi, e stanno bisticciando, in poche parole. Invece di bisticciare, mettessero subito pronti e andassero lì ad aiutare a questi, poi dopo fanno la discussione. Perlomeno questo è il mio punto di vista. Per adesso andate ad aiutare questo incendio, poi dopo vi sedete a tavolino e ragionate. Per adesso dobbiamo salvaguardare, diciamo, il pianeta, quindi aiutateli, spegnete questo incendio, poi vi sedete a tavolino e prendete l'Amazzonia in mano e dice non è cosa tua, ce la gestiamo noi. E per forza così, perché l'Amazzonia non è un problema del Brasile, oppure è un problema a livello mondiale, quello è il polmone del pianeta. Lo so, ma questo è anche una cosa politica, capisci? Quindi ci sta il casino sotto. L'unica cosa che possono fare è aiutarli adesso, poi sedersi e dire se non siete in grado di gestire la situazione, lo facciamo noi. Questa è l'unica cosa che possono fare adesso. Intanto aiutarli a spegnere questo incendio che è doloso, ripeto, non è naturale. Poi devono sedersi e dire, secondo noi, secondo tutti gli stati del mondo, voi non siete in grado di gestire, diciamo, questa cosa. Quindi la prendiamo in mano noi e facciamo i controlli noi. Perché lì la corruzione in Brasile, ragazzi, fa paura. Lì basta cacciare un po' di denaro, come in tutto il mondo, non è che solo lì stanno i corrotti. E questi lasciano appiccare il fuoco. Lì ci vogliono proprio persone specializzate per salvaguardare questa foresta amazzonica. Quindi secondo me i brasiliani, ma non perché voglio ingopparli, ogni anno succede sempre la stessa storia, ogni anno la stessa storia, quindi solo che gli stati dicono io caccio un sacco di milioni di euro e questi ogni anno puntualmente prende fuoco. Stavolta non riescono più a spegnere questo incendio. Cioè da una parte hanno ragione, però da una parte dobbiamo salvaguardarci anche noi, però, perché questo non è un problema dell'Amazzonia, questo è un problema mondiale. Se la foresta amazzonica non sarà più in grado di assorbire anidride carbonica, è un problema per tutti, perché questa, si sa ragazzi, la fotosintesi è questa, assorbire anidride carbonica, rilasciare ossigeno. Quindi questa è una cosa matematica. Quindi se questo meccanismo
va via. Ciao ciao a tutti. Sì, succede un casino perché questo qua è il più grande polmone del mondo, quindi devono intervenire. Speriamo che lo facciano presto e non pensano a dire no, io a te ti do i soldi, queste cose così. Comunque, per adesso non hanno avuto ancora nessun aiuto. Vabbè ragazzi, in caso di qualcosa io come sempre faccio l'aggiornamento, sperando che si mettano d'accordo e che tutti insieme riescono a spegnere questo incendio che sta facendo proprio paura. Ciao a tutti ragazzi e ci sentiamo più tardi.